5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 3, 50, destra 4, tieni, sfiora, per sinistra 5, lascia, 50, sinistra 3, più, destra 3, e in sfiora, sinistra 4, meno, lascia, 30, arrella, attenzione, tornante sinistro, per ritarda, destra 4, meno, lunga, in sinistra 3, più, taglia, tieni, 20, destra 3, più, lunga, gira, raccordala questa qua, e raccordala, 100, a destra, ritarda, sinistra 3, più, pizzica, in salta, destra 3, e in sinistra 4, tieni, per arre, il destra 2, più, tieni, 2, più, per sinistra 2, più, 50, a sinistra, destra 2, più, in entra, sinistra 4, più, lascia, 30, sinistra 3, meno, in destra 5, lascia, 50, destra 3, tieni, no, taglia, 30, in versione sinistra, stesso tempo di prima, in destra 4, 20, sinistra 4, 100 a sinistra, dosso, destra 4, più, 50, frena, sinistra 3, più, taglia, frena, 3, più, 50, destra 4, corta, spigolo, casa, 80, attenzione, sciccana, entra a destra, 20, destra 4, meno, 70, sconnesso, ritarda, destra 4, meno, taglia, sporchissima, lunga, lunga, attenzione, per taglia, sinistra 4, 50, destra 5, qui, 4, tieni, per sinistra 3, più, 4, tieni, per 3, più, 30, ritarda, sinistra 3, più, corta, per destra 4, lunga, lunga, taglia, tieni, 30, ritarda, albiri, sinistra 3, lunga, chiude, 3, lunga, chiude, per destra, sinistra 4, più, 50, destra 6, 50, destra 6, lascia, 30, destra 4, più, 70, sconnessi, sinistra 4, per destra 5, no, taglia, 80, sinistri, alla strada, destra 4, no, taglia, 30, sinistra 4, tieni, per destra 4, meno, no, taglia, e per destra 4, 40, sinistra 5, lunga, chiude, sporca, in destra 4, e per sinistra 4, per destra 4, lunga, tieni, e al palo, sinistra 4, per destra 6, 50, sinistra 4, tieni, per destra 3, più, lascia, indosso, sinistra 6, 200 a vista, via, attenzione, destra 3, più, corta, lascia, 3, più, corta, lascia, per destra 2, più, 100 a vista, sinistra 5, al cartello, 50, destra 6, 80, al cartello sinistra 6, lascia, 50, sinistra 4, 30, destra 6, e 50, attenzione, sinistra 6, lascia, frena, per ritardo, sinistra 3, chiude, 2, sale, chiude, 2, sale, 50, sinistra 5, tieni, per destra 5, meno, 200 a vista, a sinistra, attenzione, destra 4, corta, per ritarda, sinistra 3, più, ritardala, 3, più, in destra 4, più, 70, attenzione, dosso, destra 4, 50, sinistra 4, meno, lunga, per la pianta a cartello, sinistra 4, 100, destra sinistra 6, in occhio destra 5, e in sinistra 4, meno, e in destra 3, più, no, taglia, apre, muretto, no, taglia, apre, muretto, sporca, 30, attenzione, dosso, sinistra 4, per sinistra 6, 40, destra 6, sì, per sinistra 5, meno, tieni, 30, ritardo, destra 3, più, lascia, scende, frena, 20, inversione destra, 20, inversione, via, via, vai così, 30, sinistra 4, meno, tieni, 30, destra 4, meno, mi raccomando, gomme di qua, eh, in sinistra 3, più, e in destra 4, e in sinistra 3, più, tieni, e in destra 3, albiri, tieni, 3, albiri, tieni, per sinistra 3, più, lascia, 30, sinistra 5, lascia, 80, sinistra 5, meno, 50, sinistra, albiri, destra 3, più, 3, più, 40, sinistra 4, meno, lascia, 50, sinistra 4, in destra 4, meno, e in sinistra 3, più, tieni, 4, meno, in 3, più, tieni, in destra 3, lascia, qua, per sinistra 5, doppia, o meno, in destra 4, più, tieni, per sinistra 4, in due, tempi, in due, tempi, 30, destra 3, a rail, in sinistra 4, meno, lascia, 4, meno, lascia, per destra, sinistra 5, 30, destra 5, lascia, frena, per destra 3, più, 3, più, in sinistra, destra, sinistra 5, frena, attenzione, inversione sinistra, per destra 5, 40, no, taglia, destra 4, meno, sporca, 50, destra 4, meno, lunga, 40, sinistra 2, gira, 2, che meno, eh, Max, destra 3, sporca, no, 3, sporca, no, in sinistra 3, e in destra 3, meno, si scalino, occhio, 100, destra, attenzione alla staccionata, sinistra 4, meno, 50, destra 4, meno, lascia, per destra 3, più, sporca, no, taglia, lascia, per destra 3, più, 50, destra 6, frena, per ritardo, a sinistra 3, più, lunga, lunga, 3, più, qua, 30, al palo, destra 3, forse, taglia, sporca, 40, attenzione, destra 4, meno, lunga, chiude 2, sì, al palo, chiude 2, sì, al palo, per sinistra 3, meno, in destra 3, sporca, 50, tornante a sinistro, per destra 6, via, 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 100, attenzione, sinistra 4, freni, in destra 3, tieni, si taglia, sporca, e denti, sinistra 2, più, subivio, attenzione, più, subivio, meglio di 2, 40, a sinistra, al bieri, destra 3, più, lascia, 3, più, per sinistra 5, lascia, 50, al bieri, sinistra 3, più, lascia, 3, più, 50, destra 5, tieni, e 30, a rei, sinistra 2, gira, 2, 100, a sinistra, destra 2, gira, 2, sinistra, destra, sinistra, sinistra 5, frena, in sinistra 2, gira, 50, a sinistra, destra 3, più, lascia, 50, destra 4, meno, corta, lascia, 70, destra 6, 100, destra 6, 100, a destra, sinistra 5, tieni, 30, destra 4, corta la casa, 4, 50, dosso dritto, 50, a sinistra, destra 4, tieni, per sinistra 3, più, lascia, 4, tieni, per 3, più, lascia, qua, 100, a sinistra, al doppio cartello, destra 3, meno, in sinistra 2, più, attenzione, interno, per sinistra 4, meno, lunga, 20, destra 3, più, 50, attenzione, dosso, sinistra 3, più, taglia, forse sporca, forse sporca di qua, eh, per taglia, destra 4, meno, taglia, 4, meno, 30, alla croce, destra 3, più, pizzica, per sinistra 3, lascia, taglia, sporca, 30, ritarda, sinistra 3, lunga, in, destra 4, lascia, frena, per destra 3, lunga, tieni, sporca, no, per sinistra 2, gira, chiude, 2, 30, ritarda, destra 4, chiude, 3, su ponte, per no, taglia, destra 3, sporca, no, taglia, 3, qua, 200, via, alla staccionata sinistra 2, lunga, chiude, sporca, no, chiude, sporca, no, in, destra 4, 150, sinistra, via, dai, destra 3, più, lascia, no, taglia, sporca, 3, più, lascia, per destra 2, no, tieni, sporca, 2, no, tieni, sporca, per sinistra 3, più, 70, sinistra 3, lunga, 50, sinistra, destra 4, meno, no, taglia, 4, meno, no, taglia, 100, a re, in sinistra 3, meno lunga, tieni, taglia, per destra 3, più, e in sinistra 4, no, taglia, per fine prova, bravo Max, bravo.